La violazione della par condicio non è derivata dal fatto che c'è Sanremo, è che primo non vengono rispettati gli stessi tempi e secondo questa evoluzione della ingegneria per la violazione della par condicio. Parliamo 2 minuti. Lui Silvio e io Antonio. Arriva Silvio o arriva Monti e lo fanno vedere col cagnolino, con i nipotini, fanno il replay, fanno vedere se va bene, chiamano i costumisti, chiamano i truccatori, arriva Ingroia e arriva Di Pietro, brutto, sporco e cattivo, gli si deve andare a dire sempre male in quel minuto. Alla fine, quel minuto che ti dà di par condicio, era meglio che non te lo dava, perché sei solo per spararti addosso. Già come Italia dei Valori all'interno del Parlamento, ma soprattutto oggi che facciamo una rivoluzione civile, al primo posto mettiamo un principio: è giusto abbassare le tasse perché tutti devono pagare le tasse e noi sappiamo come farli pagare a tutti le tasse, perché abbiamo pronto una sfilza di provvedimenti, non il condono, perché il condono è quello di incentivare i cittadini ad essere criminali, tanto qualcuno poi ti abbonerà il reato. Ma noi abbiamo una sfilza di provvedimenti per far pagare a tutte le tasse, in modo che tutti possano pagare meno tasse. Per quanto riguarda invece l'IMU, questi venditori di fumo, Bersani, Monti e Berlusconi, ci stanno promettendo tutti e tre che elimineranno l'IMU. Invito i cittadini non soltanto a sentire le promesse, ma a vedere da che pulpito essi vengano, perché questa tassa è stata messa dal governo Monti col voto favorevole del PD, del PDL e col voto contrario mio, e sono stato accusato di essere un populista, solo mio, un populista, di essere un demagogo e un giustizialista. Adesso loro sono i salvatori della patria. Io credo che prima di riconsegnare il Paese a chi ha rovinato il Paese bisogna pensarci 2 volte, ed è questa ragione che nel fare rivoluzione civile noi abbiamo voluto mandare un gesto di responsabilità, un passo indietro noi della politica, e abbiamo candidato persone della società civile che raccontano una loro storia o un dramma delle fasce sociali più deboli del Paese. Tra i montezemoliani o quelli del Monte dei Paschi dei Sieni noi abbiamo candidato l'operaio di Pomigliano piuttosto che l'operaio della Sardegna, piuttosto che la direttrice di Libera, piuttosto che la sorella di Cucca, piuttosto che il figlio di La Torre, per raccontare una storia al Paese di un Paese migliore.